Benvenuti nel mio canale d'inglese. Mi chiamo James White e oggi vi spiegherò le seguenti parole: less e fewer. Partiamo! Questa parola si legge less. Less. Quest'altro fewer. Fewer. E non fewer. Nope. Fewer. Sono comparativi delle seguenti parole: little, few. Less e fewer in italiano verranno tradotti con meno e sono opposti della parola more. Grammaticalmente sono simili a more. Se non avete ancora visto il video su more, vi lascio il link in descrizione. Fewer non verrà utilizzato tanto quanto less e tra poco lo vedrete anche voi perché. Partiamo! Fewer e less vanno a quantificare nomi. Metteremo fewer davanti a nomi a plurale, mentre less davanti a quelli non numerabili. Vediamo tre esempi con i nomi a plurale. Fewer cars, fewer houses, fewer people. Meno macchine, meno case, meno persone. Vediamoli davanti ai non numerabili. Less water, less love, less hate. Meno acqua, meno amore, meno odio. Vediamo due esempi all'interno di una frase. C'erano meno macchine. There were fewer cars. C'era meno acqua. There was less water. In inglese è possibile utilizzare le parole fewer e less per esprimere quantità parziali di un qualcosa. La costruzione è la seguente. Fewer of e poi nome di un qualcosa, oppure less of, nome della cosa. Ma davanti a queste cose bisogna metterci una parola. Vediamo quale parola. L'articolo the. Vediamo due esempi. Fewer of the people. Letteralmente meno di le persone. In italiano meno persone, ma non parliamo di persone in generale, ma persone nello specifico. Stessa roba nel secondo esempio. Less of the food. Letteralmente meno di il cibo. Ma in italiano meno cibo. Non parliamo del cibo in generale, ma del cibo nello specifico. Secondo, ci si può mettere un aggettivo possessivo al posto dell'articolo. Esempio. Fewer of our people. Meno delle nostre persone. Less of our water. Meno della nostra acqua. Infine possiamo metterci un aggettivo dimostrativo. Davanti ai nomi non numerabili utilizzeremo parole come this and that, questo e quello. Mentre davanti ai nomi a plurale metteremo these and those, ovvero questi e quelli. Se avete capito come utilizzare fewer e less in questo caso, provate a tradurre tutte queste frasi in inglese. Vi voglio far osservare un qualcosa. Spesso in inglese parlato sentiamo la parola less davanti a nomi a plurale. Questo è solo accettabile in un inglese informale. Grammaticalmente parlando è sbagliato perché si dovrebbe utilizzare fewer. Quindi se siete nel dubbio ricordatevi che less davanti a nomi non numerabile, mentre fewer davanti a nomi a plurale. Tutto qui. In inglese le parole fewer e less possono essere pronomi, ovvero stanno al posto del nome. In italiano verranno sempre tradotti meno oppure né di meno. Vediamo due esempi. Primo. Molte persone vincono la lotteria. Tuttavia, meno, riferendosi a persone, non diventano poveri. In inglese, many people win the lottery. However, fewer don't become poor. Vediamo un altro esempio. C'è molta informazione. Tuttavia, meno, riferendosi all'informazione, è reale. There's a lot of information. However, less is actually real. Vedete, non ha tanto senso letteralmente in italiano, però in inglese fewer e less possono stare per conto loro. Vediamo delle espressioni in particolari. Fewer of us. Meno di noi. Fewer of you. Meno di voi. Fewer of them. Meno di essi o di loro.
Fewer of whom? Meno dei quali, riferendosi a persone. Less of it. Meno di ciò, riferendosi a un qualcosa che non è numerabile. Less of which. Meno di cui. Fewer of which. Meno dei quali, riferendosi a cose. La parola less può stare davanti ad un avverbio. Esempi. Less easily, less quickly, less kindly. Meno facilmente, meno velocemente, meno gentilmente. Può stare davanti ad un qualsiasi aggettivo qualificativo. Less beautiful, less wonderful, less nice. Meno bello, meno meraviglioso, meno carino. Mi raccomando, noi non utilizziamo la parola fewer in questo caso. Fewer anticiperà soltanto sostantivi a plurale, punto. Quindi utilizzeremo solo less per specificare al meglio aggettivi e avverbi. Vediamo 5 espressioni che contengono le parole less e fewer. Partiamo. Number 1, less and less, oppure fewer and fewer. Letteralmente meno e meno. In italiano verrà tradotto con sempre di meno, sempre meno. Ovviamente per descrivere un qualcosa in calo. Più che altro utilizzeremo la forma less and less. Significa sempre meno quando anticipa un qualcosa. Esempio, less and less kind, sempre meno gentile. Oppure significa sempre di meno quando segue un verbo. Esempio, I listen to it less and less. L'ascolto sempre di meno. Fewer and fewer è più specifico. Ci riferiamo soltanto a nomi contabili o numerabili. Vediamo un esempio. Fewer and fewer options, sempre meno opzioni. Number 2, much less oppure still less. La prima letteralmente è molto meno. La seconda ancora meno. Però sono sinonimi e si tradurranno in italiano con tanto meno. E lo usiamo per dire che vogliamo fare un'affermazione negativa che è ancora più forte di un'affermazione negativa detta precedentemente. Ora, come si fa a livello pratico? Prima facciamo un'affermazione, virgola, e poi prima di iniziare la seconda, much less, still less, e poi eccetera eccetera. Esempio, non ha mangiato i dolcetti, tanto meno le verdure. He didn't eat the sweets, much less the vegetables. Number 3, no less. Letteralmente niente meno, però in italiano verrà tradotto con non di meno. Lo utilizziamo per mostrare l'importanza di un qualcosa o di qualcuno. Ora facciamo così. Prima facciamo la nostra affermazione, virgola, e poi concludiamo con no less, punto. Vediamo un esempio. He saved her life, risking his own, no less. Cioè, le ha salvato la vita, rischiando la sua, non di meno. Number 4, less than. Letteralmente meno che o meno di. Lo usiamo in italiano per dire meno di. Ottimo per fare comparativi di minoranza in inglese, ovvero un qualcuno compie un qualcosa meno di qualcun altro o qualcos'altro. Ora vediamo in più forme. O possiamo lasciare less than, o ci si può mettere una parola in mezzo ai due. Vediamo tutti gli esempi. Vediamo less than da solo. I have less than you. Ho meno di te. Mettiamoci un nome. I have less time than you. Ho meno tempo di te. Mettiamoci un aggettivo. You're less fun than him. Sei meno divertente di lui. Mettiamoci un avverbio. It works less efficiently than that. Lavora meno efficientemente di quello. Per ultima cosa, possiamo trovare less than davanti ad una quantità numerica. Per esempio, it's less than 20% e meno del 20%. Number 5, no less than. Questo è l'opposto di quello che abbiamo appena visto. Letteralmente, niente meno che o niente meno di
In italiano verrà tradotto con non meno di oppure non inferiore di. Più che altro questo lo utilizzeremo soltanto davanti a quantità numeriche. Esempio: It's no less than 20%. Non è meno del 20%. Siamo arrivati alla fine del video, mi chiamo James White, vi ringrazio per aver guardato il video, se vi è piaciuto mettete il mi piace, condividete e iscrivetevi al canale per non perdere nuovi contenuti d'inglese. E ciao ciao e alla prossima, take care!